Adesso basta, bevet, mostra rispetto, non parla la stessia, lo cosi, sei un'arrogante e io non accetto questa insolenza con noi Sei tu che sbagli, io non ho coppia, ti senti che ho mai, forse ti scordi, che il mondo segue me e ignora, poi faccio quello che mi va Sono una superstar, io non vi mostro rispetto, perché non avrebbe alcun senso, siete più potenti, eppure a me sembrate nullità, non siete in trendi Se perdete l'opportunità lo devi ammettere, non so ci senza riflettere, ovvio che non vi rispetto, se voi sapete di meglio Tu che prima o poi la pagherai, forse è ben meglio, ora qui ti caccerei Ots, ti sei offesa, eh, c'è tra questa testolina qua, perché l'ho notato che stai perdendo camminità Le vendi tu, le ammionà, eppure dici non si può, è questo che non rispetto, comincio ad avere il sospetto Che tutte cose c'è sotto, ti va di confessare, così può bastare Che detto?